Amore, fa un saluto con la manina. Noi si fa la passeggiata sulle mura di Lucca, oh, e son belle, e son belle le mura di Lucca, oh. Amore, dici un po' come all'hotel? Bellissimo. Bellissimo, sì. E noi in che stanza siamo? Con quella di Lancillotto. Sì, ma... Quella di Lancillotto. Guardate il mister bello. Uffa, oh, qui non si può parlare neanche un po' toscano che subito c'è qualcuno che ti riprende, oh. Oh, sto parlando con la mia telecamera. Insomma, hai capito? Subito c'è qualcosa qui che ti dicevo non parlare così. Fattuata, oh. Furba stretta, signori. Serena, cascherà oppure no? Questo è il dilemma. Eh? Non ha capito. Secondo me casca. Niente, niente. Siamo su via Fililuglio. E lì c'è la chiesa di Soppeyama. E ci stiamo mangiando un... Che? Un po' di me. Un panino. Cosa è un cos'è? Salame. Sì, è lì. Oh. Guarda. Guardatela bene. E' molto buona, guarda. Mmm. No. Noi saliamo sopra la torre delle lute. Ui. Mamma mia. Adanti ne dobbiamo fare ancora. Sciabacco. Lurida. Sti scalini, mi sa che sono tipo dell'anno di Cristo. Il mio cuoricino batte fuori. Perfetto. Che bello! Madonna, io c'ho le vertigini. Uh. Fa molto caldo. Lillina, quanto fa caldo? Tanto. E' bello. Fa davvero molto caldo. Che bello. Sì, è vero. E' molto bello. Amore, vieni qui. Vieni. Facciamogli vedere che stiamo raggiungendo. Siamo raggiungendo. Raggiungendo. E ci sono gli animali? Perucchi. C'è un'altra parte. C'è un'altra parte. Mi ha fatto anche le mie piazze. Mi ha fatto anche il gioco. Mi ha fatto anche il gioco. Mi ha s'intrappolato con la giunga. E la mia fidanzata si preoccupava del quarto. E' un'altra parte. Certo. Perché c'era scritto che arrivava mercoledì primo brino. Buongiorno. Io e la bionda siamo sul ponte dell'Udiaulo. Come lo chiamerebbe Matteo Montesi. E siamo qui in cima. Amore, facciamo il giretto. Come ti consiglio. Ciao. Si è visto lo ponte dell'Udiaulo? Eccolo qui. L'è bello, eh. L'è pure alto, eh. L'è molto alto. Guarda chi quanto è alto. E' una miseria se l'è alto. E' una miseria quanto l'è alto. E' una miseria quanto l'è alto. Facciamoci il selfie al telefono mentre ci fa il selfie. Aiuto, mi ha alto. Mo se trovamo agli piedi dell'Udiaulo. L'Udiaulo è bello. E' bello. Vedi, se noi si giramo così. Qui c'è il ponte. E' bello, L'Udiaulo è bello. Guarda quanto è grosso. E lì c'è la bionda. Andiamo ad assicurarci che il colore dei suoi capelli sia biondo. Lo vedete che è biondo? E' bello. Lì giù si vede neanche le Alpi. Le vedete? In realtà non so le Alpi. Sarà l'Affellino-Cosco-Emiliano. Però vabbè, è uguale. E' molto bello chi sopra. Che è bello, è bello. L'è bello, l'è bello proprio. L'è bello, l'è bello. Cosa ne pensi di questa cosa, amore? Che è bello. L'è bello? L'è bello, l'è bello. Dice che l'è bello. Bleh. Saluta. Dice che l'è bello, l'è bello, l'è bello, l'è bello, l'è bello.